Tu non vi sticci mai Tre sogni nel cassetto E se io dici sì che non ne ho neanche uno Ma ho solo obiettivi, vale? Let's go No, tre sogni nel cassetto Sicuramente poter Mandare un messaggio Un messaggio forte Alle nuove generazioni E anche alle generazioni precedenti Con la mia musica Sicuramente vorrei Poter abbattere un po' di tabù Un po' di limiti che ha la società di oggi E terzo Fare un concerto enorme Tre viaggi sicuramente Un Una Un po' di giornate In una casa Sul lago o qualcosa del genere A scrivere, scrivere, scrivere Fare musica Quindi magari con Il mio produttore Con Con un po' di persone E poi Mi facerebbe andare in Giappone E a New York Tre artisti Giovanotti Gali E Madame Gli occhi di ghiaccio Rimano di succo Og E a New York